La vita è l'unico gioco in cui lo scopo del gioco è di imparare le regole. È un po' difficile come frase, però mi viene in mente che uno spesso impara le regole e poi si rende conto che forse non ci sono tante regole e quindi è meglio andare distinto senza seguire le regole. Grazie.